Ti ho amato da sempre, ti ho amato da sempre, da prima che gli uccelli volassero sull'arcobaleno e le scimmie saltassero sui rami lassù, c'ero io e c'eri tu, da prima che il sole sorgesse nel cielo sereno e le api facessero il miele tra i fiori su e giù. C'ero io e c'eri tu, ti ho amato da sempre, da prima che la luna illuminasse la notte e che gli elefanti vivessero quaggiù. C'ero io e c'eri tu, da prima che le lontre nuotassero frotte e che i fiumi arrivassero al mare blu. C'ero io e c'eri tu, aspettando il giorno in cui le nostre stelle poi si sarebbero incontrate per diventare noi. Turn around Look at what you see In her face The mirror of your dream Make believe Make believe I'm everywhere I'm hidden in the light Written on the pages Is the answer to a never-ending story Never-ending story Reach the stars Fly a fantasy Dream Dream a dream And what you see Will be Dreams that keep their secrets Will unfold behind the clouds From there upon the rainbow Is the answer to a never-ending story Is the answer to a never-ending story Oh, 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 oh Oh, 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 oh Grazie a tutti